Musica Poi la pretendeva, capito? Ecco perché, allora comunque la dovevo fare L'attività l'ho tentato sulla carta di imballaggio, solo che non sapevo com'è poi attaccarla sul muro Allora poi è volato tutto in mare Però rientra ovviamente nelle spese di matrimonio la multa, è già stata conteggiata L'ho già detto ai vigili che comunque come passare il matrimonio lunedì e martedì andavo a pulire tutto L'ho promesso ai vigili, lo farò Musica